ecco vedi che è partito ciao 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 qua ti stiamo buttando ciao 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 ragazzi mie scusate l'assenza ma oggi è stata una giornata pienissima allo stesso tempo fantastica e infatti ci tenevo a ringraziarvi tutte soprattutto quelle che sono venute da molto lontano ma non solo oggi all'evento eravamo in tantissime è stato fantastico è stato emozionante è stato divertente non so quante ragazzi di voi abbia truccato ma ne ho fatte veramente tante e niente volevo abbracciarvi nuovamente a tutte e dirvi grazie anche ai miei ragazzi che sono venuti all'evento hanno fatto tantissime fotine con tutte le ragazze presenti e soprattutto grazie a chi mi ha dato la possibilità di organizzare questo evento, chi mi ha aiutata, sopportata e sopportata scontato dire che tutto questo è stato grazie a Mimi la quale oggi ha fatto parte in prima persona di questo evento e niente ti voglio bene amore, vi voglio bene a tutte e grazie ancora comunque ragazze hanno dato che i miei trucchi sono piaciute a tutte oggi mi sono sentita una makeup artist tipo quelle di Los Angeles strafica, tutta truccata con la gonna in tulle sto a casa da sola ho sbattuto la porta e mi sono cagata addosso solo che non potevo non mettere il video che immortalava proprio la mia espressione perché mentre stavo sognando e delirando dal sonno la porta si è chiusa e mi sono cagata veramente sola comunque a parte questo dicevo che i miei trucchi sono piaciuti molto e mi sono sentita la makeup artist di Los Angeles quelle un po' strafiga anche se loro non so perché sono quasi tutte alte a parte questo ma più che altro perché avevo proprio la mia postazione tutti i pennellini per me i trucchi di tutti i colori ombretti, blush, rossetti, selezioni e poi tutto di Make Up For Ever cioè ringraziamo anche Make Up For Ever comunque per averci dato i specchi niente ecco questo per dirvi che a un certo punto forse sono entrata troppo nella parte però vabbè a parte questo è stato fichissimo adesso niente ciao io vado a dormire grazie a tutti grazie a tutti